Palermo stretta di mani tra il presidente della regione Schifani e il ministro Fitto. Maggiore collaborazione tra la Sicilia e Roma per la spesa dei fondi del PNRR. La spesa dei fondi del Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza è pregiudicata dalla carenza di personale tecnico negli enti locali, come i comuni, qualificato e capace di progettare investimenti e ottenere i finanziamenti. Poi ricorrono i ritardi della burocrazia, ovvero i prodotti tipici locali che adornano tutti i tavoli di progettazione. Poi vi sono le trafile amministrative, ovvero le barriere architettoniche, che rallentano la corsa dei treni che trasportano i progetti, che si accodano uno dietro l'altro. Ecco perché a Palermo si sono incontrati per una colazione di lavoro e poi perché o è colazione o è lavoro il presidente della regione Renato Schifani e il ministro con delega al PNRR Raffaele Fitto. È stata sancita una più fitta collaborazione tra Palermo e Roma per incrementare e ottimizzare l'utilizzo delle risorse, ovvero per sciogliere il nodo liberando iniziative per lo sviluppo, prima che il nodo si intrichi ancora di più, trasformandosi in cappio per la Sicilia e i siciliani, a fronte di un'opportunità storica e cruciale qual è il PNRR. E dunque, dopo la colazione di lavoro, Schifani riferisce: abbiamo illustrato al ministro Fitto le priorità di intervento del territorio e le problematiche legate allo sviluppo di alcuni progetti. Sono tutti temi che approfondiremo nel dettaglio durante i prossimi incontri che programmeremo a breve. Dobbiamo confrontarci con una burocrazia lenta e deficitaria sotto il profilo numerico perché sconta l'assenza di 1200 persone andate in pensione e non sostituite a causa di un accordo Stato-Regione opportuno in quel momento perché ha consentito di evitare lo stato di dissesto che non prevedeva la possibilità di nuove assunzioni. Abbiamo già incontrato il ministro dell'economia Giorgetti e abbiamo chiesto di rivedere quell'intesa alla luce dell'andamento positivo dei conti, perché senza ottenere un'apertura al reclutamento di nuova classe impiegatizia e direttiva, la regione non ce la può più fare. Occorre poi superare anche quel ritardo che deriva da una bassa infrastrutturazione della nostra terra, sotto il profilo del gommato e delle ferrovie. Anche in questo ambito ci sono grandi impegni, con uno stanziamento di parecchi miliardi da parte di Rete Ferrovie Italia sulla tratta ferroviaria Palermo-Catania e Catania-Messina e la volontà di ripristinare normalità e decenza sull'autostrada Palermo-Catania, per la quale è stato approvato recentemente un emendamento da me condiviso che prevede la possibilità di commissariare i lavori di questa arteria strategica che collega due parti della Sicilia e aiuta anche gli imprenditori nella logica del trasporto merci sul gommato. La ripresa economica la iniziamo a vedere quindi non soltanto negli auspici, ma nelle dinamiche che abbiamo iniziato a porre in essere in questi circa 6 mesi di governo regionale. La nostra attenzione nei confronti del mondo imprenditoriale, della libertà di iniziativa e della semplificazione non verrà mai meno. D'altronde, lo dice anche la mia storia politica e personale. Quindi credo che possa dare un grosso contributo al nostro governo. Una persona non ha mai fatto politica, una manager competente.